That impish look scares me. Care for a midnight swim? The Blackwell pool is ours. Swimming? È tanto ormai. You want to take that risk now? It's been a cray week. You didn't let me take that money to pay off Frank, so if he pops a cap in my skull, at least allow me to have a little. E vai tutto alto in piscina. Splish splash. You're right. Oh, finalmente un po' di relax, ragazze mie. Splish splash. Did you actually just say hella? Uia, è vero. I'm a good bad influence on you. Big fucking deal. What that heated water. We still have to play it cool, okay? È ancora per poco di sto passo. You can own this hellhole once you figure out your rewind. Credo finirà molto presto, ragazza mia, non credo sia eterno. Chloe is so excited for girls' night out, so I better follow. Ma addirittura. Possiamo continuare a prendere le... Cosa? Usiamo il distributore? I would love a soda, but sì, ma ciccia, lo sai che mettiamo la monetina, prendiamo la bibita, torniamo indietro e la bibita resta con noi. Puoi svaligiare il distributore automatico, è il potere più utile della vita. Oh, nessuno mi ascolta mai. Boys or girls? Ragazzi, ovviamente. Sì, facciamo la follia, spogliatoio ragazzi. Boys, of course. Figures, perv. No, come? Let me check to see if the pool's heated. Ma come? No, non me l'aspettavo. Cioè, voglio dire, tanto che ormai siamo trasgressivi. Ma non posso proprio andare in quello delle ragazze adesso. Ah no, sono automaticamente escluso. Strano, questa scelta non avrà conseguenze sulla mia vita. Buongiorno Chloe, dove sei finita? E chi mi fa lo scherzone? Oh, quello è un pene, buongiorno pene. Victoria. Victoria Amalk. Ok, lo posso intuire il resto. Yes, we get it. Otters. Ok, vabbè, è la squadra di nuoto dell'uoco. Che bello in America che c'hanno i team, c'hanno le attività extracurricolari. Noi in Italia non abbiamo un cazzo, ma vabbè. Zucca di Halloween, siamo a tema anche noi. Beh, sto registrando questo video durante la serata di Halloween, quindi. Chloe, facciamo le trasgressive, com'è l'acqua? Anzi, guardiamola. Chloe just couldn't wait to splish splash in the pool. Immagino. Oh, che bella inquadratura. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Che cosa? Otters don't like sharks. They bite. Oh. So do I. Hit that light. Ok, conversazioni strane di codeste giovani. La luce. Amarabaci cicocò. Do cazzo è. Ah, no, kit di ossigeno. There has to be a control panel. È qua. Non rompere le palle, ecco fatto. Dai, che così ci beccano molto meglio. Porco cane, come fanno a non notarci dall'esterno? Che poi non capisco perché non ci sia neanche una guardia, ma vabbè. Oh, buongiorno. Oh. Ok, interpreta una ragazza. In qualunque commento. Oh, non me ne esco da questa, non mi posso salvare. Oh no. Ok, che sono ragazze maggiorenni, ma santo cielo. Ti faccio gli scherzoni, ti rubo i vestiti e scappo. E tutti butti senza un minimo di rispetto. Max, ti prego non denudarti davanti a tutti, che mi si spaventa la gente a casa. Otto, Chloe senza il cappellino. Chloe, che fai? Oh yeah, baby, it feels like a hot tub. Feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash. E basta con quei soldi, non erano tuoi. No, adesso arrivo anch'io. Che fai? Porco cane. Stop me, hippie. Okay, you asked for it. Oh, e vai. Ragazzine nude nella piscina. Vai. Cowabunga. Yuhu. Buongiorno. Va? An otter in my water. Dun, basta. Dun, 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 dun. You're so obvious. And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shows. Sono carine. Oh, un momento di relax in tutto sto casino, fa piacere. Chi muore affogato prima? Otter's revenge. Cheater. Yeah, you wouldn't know about that. No, questo è il momento di depressione, lo sento che arriva, eh. I wish Rachel was here. Oh. She'd totally love being in here at night. E vabbè, accontentati di Max. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related, and I want to find out for Kate's sake. She almost died. Porco cane veramente. Your power is changing everything, Max. Especially you. Oddio, è ancora un po' di cretinetta. You're not some chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force. Questo è vero. Questo è vero. Come on, my power failed trying to rescue Kate.
Vabbè, hai funzionato tu. Stumbling back and forth in time. For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. Not that time. But that's because you were there to kickstart my power. Non lo so, anche la farfalla, come saperlo. Forward in time. And we're obviously connected since without me you would have never discovered your power. Oh, bella questa. Assolutamente, voglio fare la micona. Absolutely. You make me feel like I know what I'm doing. Oh, no, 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 no. You make me feel like I have a reason for no, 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 ho capito questa conversazione dove sta andando. Stop being so goddamn humble. You're like the smartest, most talented person I've ever met. Oh, cacchio, ho già capito dove va sta conversazione. Dude, I'm not her groupie, okay? And I'm sure you have Blackwell bros all over you. Cacchio, le scelte. Ho capito dove porta sta conversazione. Oh, porco cane, non me l'aspettavo. Cioè, ok, è Chloe. Un po' me lo potevo aspettare, ma... Che scelgo? Oh, povero Warren, non posso fargli questo. Però, insomma... C'ho i dubbi. Tu piaci a tutti. Vado di tu piaci a tutti, così mi salvo il culo. You're the bro killer. Tats and tubes. Sì. You did not just say that. Plus, I am not down with these Arcadia Bay hillbillies. I don't blame you. Anyway, we have bigger fish to fry, right? Va, ho rovinato il momento. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. Ma non lo so. As long as you're there with me. Oh. I'm never leaving you. Che carine. Che carine. Ma com'è freddo? C'è l'acqua riscaldata. Yapping instead of attacking each other, otter versus shark style. Dai, vendetta. I think I've had my pool experience for the year. Ok. Ok, il gioco sta prendendo una piega molto dolce, fa piacere. Ma... Oh oh! Oh no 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 no! Cazzo, è coso! È il piatrino di lei, perché... È David! Porca puttana... Dov'è andata lei? Porca puttana, dove è l'uscita? Ah, eccola qua l'uscita! C'è anche scritto uscita fra le altre cose. Chloe? Chloe dov'è? Ah, sei qui! Ci andiamo? Oh! Ma dai, sapevo che ci beccavano. Via. Sì, quello è David. Decisamente. Oh oh. Dai che non se n'è accorto. Dude, hide. Like when we were kids. Porca puttana, no, non mi... I could use my power. Or just look for a hiding spot. Or both. Ok, dove mi nascondo? Piano. Aspetta, mi metto nell'ultimo bagno. Ce la posso fare? Ok. Giusto in tempo. Non mi puoi beccare l'ultimo bagno. C'è la telecamera, però. È David, vero? Puttana Eva, sei David. No, non c'è nessuno? Assolutamente. Ti faccio una riga di cazzi propri? Ok. Better not try any Halloween pranks after today. No, tranquillo, David, va tutto bene. I heard something over here. No. Non ti girare. Who's here? Tutto... I got a flashlight and a stick. Bravo, mettetelo su per il culo. No. Ok. Però Chloe, come la liberiamo? Non mi dite che io l'ho aspettata e lei in realtà è già andata avanti perché non ha aspettato me, che mi incazzo. Chloe? Ah, sei lì dietro. Ninja, siamo tutti ninja, avanti. Fuori di qua, cacchio. Avete già rischiato abbastanza, ragazze, forza. Dimmi che non c'ha visto nessuno. Via. E porca. Turn around. They're coming. Oh, qua ci beccano. Qua ci beccano. Vabbè. Crash at my place tonight. You want me to crash with the Blackwell security outfit? È vero. È vero. Eh beh, chi ti cercherebbe mai? Veloce. Che David è pirla da morire. Dovrebbero fare un prequel in cui sei David in guerra. Ma no! E David non ha idea minimamente di cosa sia successo. David, la guardia dell'anno. Dai che se tutto va bene, questo è il primo episodio in cui Chloe non muore. Cioè, sarebbe strano, effettivamente. Che fate, giovani? Tutte... Che... No, vedo parti del corpo. Oh, che tenere. Ma l'importante è che Max non abbia il suo pigiamino strano di nuovo stavolta. No, ok, c'ha la maglietta abbastanza normale. Una volta tanto. Ah, deve essere di Chloe.
Buongiorno. Principessina, ci alziamo? Dobbiamo fermare un uragano? Scatta un selfie. Cioè, prima cosa alzata, noi che ci aspetta. No, magari mi lavo la faccia, non lo so, vado in bagno a fare una pisciata. No, mi scatto un cacchio di selfie, così sveglio tutti. Ah, beh, ok, no, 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 che c'ha ragione, c'ha ragione. Sì. Corobam! No! Ma che carine. Oh, sto episodio veramente sono carinissimi loro due. Che fate di bello, giovani? Dai, è mercoledì mattina, forza. It feels like a different world from yesterday. Mm-mm. I'd like to do something good for my school and our community. Risolviamo dove è finita Rachel, lo sarebbe male. I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected. Dai, ce la puoi fare. Every gets rejected before they get accepted. So you have to enter a photo. Even though I'm pimping the school in town, you want to torch? Metti una foto di quella. Come on, I don't want to see Arcadia Bay burn to the shore. I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left. E ora che c'è lei? If I could find Rachel, then pay Frank off. I'm still leaving to start a whole new life. Ormai. Wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get out. Dai, datemi una scelta. Prenditi un giorno di relax davanti. I'm so wiped out from last night. But it was awesome. Concordo, concordo. I have to ponder what kind of criminal I am. Vabbè. Last night was only the tip of the iceberg. Sì, immagino che frequentando Chloe. I have to admit, it was pretty cool to take over the Blackboard Gym. Sì, pensi ti pigliavano il culo che ti facevano. Tomorrow the world. We need to step it up. Addirittura, proprio così me lo dice. We still have to be careful how I use my power. Devo stare attenti quei mal di testa. Guardale, guardale che rilassate. Dio buono, sono l'unico che appena suona la sveglia, già che schizzato, vestito, sbarbato e caffè in mano. Forza, giovani, in piedi. Ah, comando io qua, santo cielo. Dai, Max, ce la puoi fare. Che dura la vita della diciottenne, eh. Ok, I need to get dressed now. No, andiamo a scuola così, almeno il pigiamino. Oh, Warren. Chloe doesn't seem too upset she didn't take that money from me. Oh, forse la stiamo un attimino portando al lato buono della forza. I love this morning light. So peaceful. Oh oh. Wouldn't it be wicked if we could just hang out here forever like me? Restate, prenditi una mattinata, sì. Yes, but sadly we're not. Vabbè, anymore. Goditelo finché dura. You can date now, right? My dad was terrified of the day I would discover boys. I ragazzi portano guai. As Blackwell proves, boys are trouble. Oh oh. Way fucking gross. As you'll discover soon enough. Oh. Okay, woman. Please tell me what it's like to bello, mi piace questa conversazione. Sorry. Didn't mean to get you all worked up. I just don't think anybody is good enough for you. Oh. Besides me. Oh. Vedo che la mia teoria sta prendendo sempre più piede. No, no, adesso si parla ancora. Hey, lazy ass, put some clothes on. And we can scarf the awesome breakfast Joyce is cooking up. Ok, andiamo a mangiare a gratis. Max, non so se te ne sei resa conto del... Ma vabbè, cosa te lo dico a fare? Te chiaramente non hai benché minima idea di come si stia al mondo. Spinello, yay, ancora. I'm lucky David didn't bust me for acting like it was my pot. Sì, perché tanto sei fuori dal campus, ciccia, sveglia. Ok, terzo giorno, queste cose stanno andando abbastanza bene. Cellulare di chi? I thought Chloe might put up a pic of me instead. Oh. Can't compete with Rachel. Sì, ma su che piano state competizione? In amicizia o qualcosa di più? Questo che mi sto domandando da un po' io. Holy shitballs. Frank is scary. Frank. I should have let Chloe take that money. No, hai fatto bene. Ugh. Still reeks like a chlorine factory. Hai qualcosa da mettermi? Sì, Max con i vestiti di Chloe, bellissimo. Subito now adesso. Ok, time for some Chloe cosplay. Hey, there you go. Rachel left a bunch of her clothes with me. She's your size. Oh, peccato. Peccato. Max, you don't have a style yet. At least give it a try. You can always rewind back to your chlorine brand t-shirt and generic jeans. You suck. I like my shirt and jeans. No, che tristezza, ragazza mia. But it would be cool to try on Rachel's clothes, just to see if they fit. Stop second-guessing yourself, Max. Put this on and let your inner punk rock girl addirittura. You can afford to take chances, whenever and whatever you want to try. Effettivamente, ha ragione Chloe. For example, I don't kiss... Oh! What? Oh! No, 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 no. Kiss me now. Oh! Oh!
Oddio, oddio, no, non ci credo. Sto andando esattamente come avevo previsto. No, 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 non crediate che io abbia il potere di riavvolgere il tempo. Non ce l'ho più, purtroppo. Ma vabbè, che facciamo? Questa è una scelta importante. Però sono troppo carini insieme, questi due. Cazzo. Oh, fanculo, si vive solo una volta. Oh, l'ha fatto. You're hardcore, ah, ti sta bene. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance. Ti sta bene. Unless he's into girl on girl action. Fa la... Oh. You're such a dork. Fa la furba, ci fa la cretina, ci è rimasta malissimo. Oh man, that was priceless when I kissed Chloe. She didn't think I knew. Ti sta bene, no no, questa non la riavvolgo neanche se vuoi. Andiamoci proprio, c'è... Ma no, ma no, non sta bene con sta roba qua, non c'è altro che possiamo indossare. I think Rachel's style is a little more subtle. Like me. Ah. Sono curioso di vedere che cacchio si mette, eh? Ci è rimasta malissimo lei della serie. No, non me l'aspettavo. Adesso che faccio? Ma come cazzo? No, aspetta. Non è camicia da maschio quella lì? Looking sick, Max. Oddio. A couple tats, some piercings, no. And we'll make a thrasher out of you yet. Ready for the mosh pit. Non ti sta benissimo, eh? Maybe not. Go on down and say hi to Joyce. Free breakfast. I have to wait. Adoro sto gioco. I promise not to tell. Let's not rewind and find out, okay? Oh, Gesù, no, aspetta, fatti vedere, Max. Mettiamoti al sole. Sono curioso. No, non è proprio il tuo stile. Cioè, non ce la vedo, mi spiace, ragazzi. Sarà che mi sono abituato ormai, ma non ce la vedo proprio. Ehi, Chloe. Check you out, Max. Ready for the run? Go downstairs and show Joyce. She'll love it. No, io spero ciò fa... Ah, sì, che la madre di cosa? Di Chloe di sotto. Dai che scrocco subito la colazione. Aspetta, portafoglio, esamina, perché? The fact that she put the photo next to Rachel is so touching. Ok, effettivamente. Ah, ecco la foto della farfalla dove era finita. Oh. Oh. Aspetta, questo vanifica un po' la mia teoria di prima. Orco cane. Ok, ok. Lasciamo stare per adesso. Eppure ero sicuro. O magari le piacciono entrambe le possibilità. Kate, come stai? Max, grazie di cuore per avermi raggiunto sul tetto. Eri l'unica in tutta la scuola ad essere stata lì per me, l'unica a cui è interessato. Devo credere che sei stata mandata per darmi speranza. E hai fatto molto di più. Anche mio padre te ne è riconoscente. Sarai sempre nelle nostre preghiere. Con amore, la tua amica Kate. Oh, che carina, la povera quasi suicida. Ehi, hey Kate, sono così felice che tu stia bene. Verrò a trovarti non appena posso. Sì, ci andremo. Poverina. Sì, non pensare sempre al mangiare. Ci tingiamo i capelli di blu. Oh, dimmi che lo possiamo fare. Sì, laviamoci anche un po' la faccia, che c'è tutte le caccole, le paccole, lo schifo in faccia. Sì, anche se togliere già peraltro l'odore di cloro dalla pelle, magari. Quella è la coperta che usavano quando c'erano i pirati sul divano. Mi pare che l'ho tagliata quella parte, quindi voi non la sapete. Dimmi che ti tingi i capelli. You know, I haven't gone through a dyeing my hair blue phase yet. Maybe it's oh, time. Oh, dimmi di sì. Dai, dimmi di sì. Cacchio, ancora non si può fare. No, perché sennò cambierebbero tutti i filmati dopo. Dai, foto di Max vestita in maniera strana, strana, forte. Mi domando se ci faranno scegliere la foto da dare a scuola. Sono curioso. Contenta? Dobbiamo anche fare la pipì, pesarci, non lo so. Possiamo andare a fare colazione? Oh, credo proprio che questo sia l'episodio più puccioso di Life is Strange. Max e Chloe fanno una tenerezza incredibile. E per quanto un po' mi aspettassi che le cose sarebbero andate così, devo dire che è stato un piacere assistere alla scena. E poi, altrimenti sarebbe dovuto andare con Warren, che è ancora minorenne ed è un po' strano, ma... Oddio, neanche Chloe è tanto normale ora che ci penso. Come sempre vi ringrazio per aver visto questo episodio e spero che vi sia piaciuto e che vi siate divertiti. Se possibile mettete un mi piace e condividete il video su Facebook per aiutare il canale a crescere. Se siete nuovi iscrivetevi per non perdervi la prossima puntata. Noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao!